lo mandiamo su dei giri piano piano. Quando abbiamo dei giri sufficienti gli facciamo sentire un pochettino, sentiamo la voce, l'odore della frizione, gli facciamo sentire. Poi vediamo, 3 casali. E sguisciamo a destra, a sinistra. Insomma, sei cattivo Thunder Green che dice la sua. Scusi perché lo mandiamo su dei giri e gli facciamo sentire l'odore della. Ecco che arriva. Spettacolo, 3 casoni, glielo facciamo l'applauso e siamo solo all'inizio. Enrico, cosa dici? La furibonda potenza dei cavalli italiani. Tutto è pronto, su di giri! Comunicato che ha messo 6 quintali nel cassone più 120 quintali circa è la slitta da tirare. Lui è Gianluca Paroli, viene da Rivarolo del Re, tutto è pronto. Poi vediamo Salomix! Tutto quanto è pronto come in bei vecchi tempi, luce verde slitta, schiariamo la voce del White Angel. Accidenti, cattiveria allo stato puro, cattiveria allo stato puro, non fa niente, non siamo riusciti a contenerlo. Riproviamo. Se riusciamo a farlo star gonfio, questo vola fino sulla duna. Niente da fare. Giuseppe Antonello e il suo Attila. Hanno preparato un motore Continental V12 con un turbocompressore di un Addison, quindi pensa a te, appositamente pistolato però per girare più veloce perché l'Addison è un po' più piccolo di cilindrata e alimentato completamente a metano. Lasciamo spazio alla voce del Continental V12, Red Devil, Giuseppe. Eccolo lì, tutto è pronto, bandiera verde, X-Files! Eravamo fermi da un bel po', adesso bisogna che riprendiamo la sensibilità della frizione, adesso la pressione era arrivata, tutto è pronto!